Una casa bianca di Marisa Sannia Una casa bianca che io non scorderò mai più Mi è rimasta dentro il cuore Come l'ho detto Tanto tempo fa Ero bimba e di dolore Io piangevo nel mio cuore Non volevo entrare là Tutti i bimbi come me hanno una cosa Che di dolore li fa tremare Ma non sanno che cosa è Una casa bianca che Non vorrebbero lasciare E' la loro gioventù che mai più ritornerà Una casa bianca che Io non scorderò mai più Mi è rimasta dentro il cuore Come la mia gioventù Io sono il libro dell'inquietudine Di Fernando Pessoa Così come la diamo il nostro corpo Dovremmo lavare il destino Cambiare vita come Cambiamo biancheria E non per provvedere al sostentamento Della nostra vita come si fa col cibo O col sonno Ma per quello estraneo Rispetto per noi stessi Che giustamente si chiama pulizia Della nostra vita come si fa col cibo All'epoca pregavo molto E portavo Portavo la madonna del soccorso Con me in giardino E ci stemevamo sotto un albero E io raccontavo le mie sene Fu lei che mi fece capire Che il cuore è una scantola Che se è piena di cartaccia Che se è piena di cartaccia Mangia la possibilità Di cose varie Scusate Quindi più di questo non posso dire Grazie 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 Grazie